Se gli avvocati difensori sono due, anche la parcella si moltiplica per 2. Tizio, citato in giudizio da Caio, si rivolge a uno studio legale per essere difeso in tale giudizio. Lo studio legale in questione è composto da 2 avvocati. Tizio conferisce mandato a entrambi e i 2 avvocati in effetti lavorano sempre insieme. Scrivono a 4 mani gli atti, partecipano alle udienze, sottoscrivono la corrispondenza e così via. Tizio vince la causa, per cui da un lato ha diritto di vedersi rimborsate da Caio le spese legali sostenute, ma dall'altro deve pagare i propri avvocati. Supponiamo che Tizio e i propri avvocati abbiano pattuito di applicare i compensi previsti dai parametri forensi, cosa non scontata, e supponiamo anche che tali compensi ammontino a 5.000 euro. Ora è certo che Caio, soccombente in giudizio, sia obbligato a pagare a Tizio 5.000 euro. Sarebbe iniquo, d'altra parte, che la scelta di Tizio di farsi difendere da un pool di avvocati gravasse sulla controparte Caio. Ma Tizio ai propri avvocati quanto deve corrispondere? 5.000 euro o 10.000 euro? In caso di pluralità di difensori si applica una regola stabilita negli anni 30, ribadita negli anni 40 e da ultimo nel 2014, nonché pacifica in giurisprudenza anche di Cassazione. Tale regola prevede che a ciascun difensore spettano i compensi per le sole attività svolte in concreto. In altre parole, ciascun difensore può chiedere al cliente il pagamento delle sole attività personalmente compiute. Cosa succede però se, come nell'esempio di Tizio, gli avvocati fanno tutto insieme? Succede che ciascuno di loro può chiedere a Tizio il compenso pieno per tutte le attività svolte, con la conseguenza che la parcella dei 2 avvocati potrà essere di importo doppio. Questa regola è espressamente prevista dall'articolo 8,1 del decreto ministeriale 55 del 2014, secondo il quale, quando incaricati della difesa sono più avvocati, ciascuno di essi ha diritto, nei confronti del cliente, ai compensi per l'opera prestata, ma nella liquidazione a carico del soccombente sono computati compensi per un solo avvocato. Come anticipato, insomma, il fatto di avere un pool di avvocati può comportare una duplicazione dei costi. Nell'esempio di Tizio, costui potrà recuperare 5.000 euro da Caio, ma dovrà pagare complessivamente 10.000 euro ai propri 2 avvocati. A questa conclusione è giunta di recente la Corte d'Appello di L'Aquila, con la sentenza 10 marzo 2021 numero 371. Naturalmente nulla vieta alle parti del contratto di patrocinio, cioè avvocato e cliente, di pattuire una regola diversa in caso di mandato conferito a più difensori. Ciò detto, è bene essere consapevoli che se non si pattuisce una regola diversa, si applica quella generale, per cui se tutti i difensori fanno tutto insieme, l'importo della parcella può moltiplicarsi, quanto ai compensi, per un fattore pari al numero dei difensori in questione. Iscrivetevi al nostro canale. Abbiamo un'intera sezione dedicata alla professione forense e al rapporto cliente-avvocato. Per maggiori informazioni visitate il nostro sito e seguiteci sui social media.